Se io capissi quel che vuol dire non vederti più, credo che la mia vita qui finirebbe. Ma per me la terra è soltanto la zolla che calpesto e l'altra che calpesti tu. Il resto è aria in cui, zattere sciolte, navighiamo a incontrarci. Nel cielo limpido, infatti, sorgono a volte piccole nubi, fili di lana o piume distanti. E chi guarda di lì a pochi istanti vede una nuvola sola che si allontana.